nel dir l'andar nell'andar lui più lento facea ma ragionando andavan forte sì come nave pinta da buon vento e l'ombre che parean cose rimorte per le fosse degli occhi ammirazione traean di me di mio vivere accorte e io continuando il mio sermone dissi ella sembra su forse più tarda che non farebbe per altrui cagione ma dimmi se tu sai dov'è piccarda dimmi se io veggio da notar persona tra questa gente che si mi riguarda la mia sorella che tra bella e buona non so qual fosse più trionfa lieta nell'alto limpo già di sua corona si disse prima e poi qui non si vieta di nomar nominar ciascun da che si è monta nostra sembianza via per la dieta questi e mostrò col dito è buona aggiunta buona aggiunta da lucca e quella faccia di là da lui più che l'altra trapunta ebbe la santa chiesa nelle sue braccia dal torso fu e purga per digiuno l'anguille di volsena e la vernaccia molti altri mi nomò ad uno ad uno e del nomar parean tutti contenti sio che però non vidi un atto bruno vidi per fame a voto usarli denti ubaldin dalla pila e bonifazio che pastorò col rocco molte genti vidi messer marchese che ebbe spazio già di bera for lì con me in secchezza e si fu tal che non si sentì sazio ma come fa chi guarda e poi si apprezza più dunque d'altro fei io a quel da lucca che più parea di me aver contezza e mormorava e non so che gentucca sentivi o la ovei sentia la piaga della giustizia che si li pilucca o anima dissi io che parsi vaga di parlar meco fa sì che io ti intenda e te e me col tuo parlare appaga femmina è nata e non porta ancora benda comincio e che ti farà piacere la mia città come quam la riprenda tu te ne andrai con questo antivedere se nel mio mormorar prendesse errore dichiarerà ancora le cose vere ma di se io veggio qui colui che fuori trasse le nove rime cominciando donne che avete intelletto d'amore e io a lui io mi sono un che quando morspira noto e a quel modo che dentro ditta vo significando o frate issa veggio disegli il nodo che il notaio e guittone meritenne di qua dal dolce silnovo che io odo io veggio ben come le vostre penne dietro al dittator sen vanno strette che delle nostre certo non avvenne e qua il più a gradir oltre si mette non vede più dall'uno all'altro stilo e quasi contentato si tacette come gli augei che vernon lungo il nilo alcuna volta di loro fanno schiera poi volan più in fretta e vanno in filo così tutta la gente che li era volgendo il viso raffrettò suo passo e per magrezza e per voler leggera e come l'uom che di trottare l'asso lasciandarli compagni e si passeggia finché si sfoghi l'affollar del casso si lasciò trapassar la santa greggia a forese e dietro me cosen veniva dicendo quando fia che io ti riveggia non so risposio quanti o mi viva ma già non fia al tornar mio tantosso che io non sia col voler prima alla riva vero che il luogo ufui a viver posto di giorno in giorno più di ben si spolpa e a trista ruina par disposto or va dissei che quei che più una colpa veggio a coda d'un bestia tratto in ver la valle ove mai non si scolpa la bestia d'ogni passo va più ratto crescendo sempre in finchella il percuote e lascia il corpo vilmente disfatto non hanno molto a volger quelle ruote e drizzò gli occhi al ciel che a te fia chiaro ciò che il mio dir più dichiarar non puote tu ti rimani o mai che il tempo è caro in questo regno sì che io perdo troppo venendo teco sì a paro a paro qual esce alcuna volta di galoppo lo cavalier di schiera che cavalchi e va per farsi onor del primo intoppo tal si partì da noi con maggior valchi e io rimasi in via con essi due che fuor del mondo si gran mare scalchi e quando innanzi a noi si è entrato fue che gli occhi miei si feron lui seguaci come la mente alle parole sue parvermi i rami gravidi e vivaci d'un altro pomo e non molto lontani per esser pur allora volto in laci i di gente sottezzo alzar le mani e gridar non so che verso le fronde quasi bramosi i fantolini e vani che pregano e il pregato non risponde ma per far esser ben lor voglia acuta tien' alto lor disio e non nasconde poi si partì siccome ricreduta e noi venimmo al grande arbore adesso che tanti preghi e lagrime rifiuta trapassate oltre senza farvi presso legno è più su che fu morso da eva e questa pianta si levò da esso sì tra le frasche non so chi diceva perché Virgilio e Stazio ed io ristretti oltre andravan dal lato che si leva ricordivi dicea dei maledetti nei nuvoli formati che sa togli teseo combatter coi doppi petti e degli ebrei che albersi mostrar molli perché non gli ebbe Gedeon compagni quando in verma di Andi scese i colli si accostati all'un dei due vivagni passammo udendo colpe della gola seguite già da miseri guadagni poi rallargati per la strada sola ben mille passi e più ci portammo oltre contemplando ciascun senza parola che andate pensando si vuoi sol tre? subita voce disse un Dio mi scossi come fan bestie spaventate poltre drizzai la testa per vedere chi fossi e giammai non si videro in fornace vetri o metalli silucenti e rossi come vidi un che dicea sa voi piace montare in su qui si conviene dar volta qui ci si va chi vuole andare per pace l'aspetto suo ma vea la vista tolta perché io mi rivolsi retro ai miei dittatori comunque va secondo che gli ascolta e qua l'annunziatrice degli albori Laura di Maggio muove si odolezza tutta impregnata dell'erba e dei fiori tal mi sentì un vento dar per mezza la fronte e ben sentì muover la piuma che fe sentir d'Ambrose a Lorezza e sentì dir beati cui alluma tanto di grazia che l'amor del gusto nel petto lor disir non fuma esuriendo sempre quanto è giusto